Il vento ne è capito, il sole sono belle, i muscerini sempre tra i venti, noi siamo i cavalieri del deserto. Prima di diventare un cavaliere del deserto io ero meno di niente, avevo poca autostima, l'alito cattivo e una passione per la biancheria intima femminile. Ma so che questi ragazzi mi capiscono, ne sono certo, se sono qui per la vendita di disco, ah già ho anche fatto i guanti per tutti i ragazzi. Se ti senti pronto e vuoi pentare, con la tessera di membro temporaneo puoi partecipare alla più dura gara di overbike della galassia. Se vinci puoi diventare uno di noi. Cavalieri del deserto, il divertimento preferito di Tag 4 Class.